Non mi arrenderò, è solo che non dipende solo da me. Ti prego, perdonami. Io credevo di non essere importante. Non mi arregla, non mi arregla! Non ti afficcinate! Non ti afficcinate! Katia, esci! Ma cosa dici? Non andremo da nessuna parte, esci. Io resto. Fa come vuoi. Grazie, Amorea! Grazie, Amorea!